Usa il telefono Figurati Il fumo si addensa Trassuto e debolezza Fin quando il vetro condensa Vedi tu frate Oh frate Tu Ragazzi Porco Risponderà Pronto carabinieri Ehi Nico Sono Vito Ciao Negro Come stai? Bene dai Senti Scusa Guarda Ti disturbo proprio Un secondo Perché Ho un pezzo sul mio disco Secondo me ci stai di brutto Il pezzo si chiama Viva la dance E saremmo Io Te E il cantante di Maroon 5 Adam Levine Sì Ti piace l'idea? È un po' una crociata Dai Guarda Perdonami Non lo posso accettare Base Ti do un calcio in culo E ti risvegli nelle stelle Le mie idee sono le più belle Tu hai firmato per macete Io col macete ci firmo la tua pelle Va bene Va bene rinuncio Faccio cristal e poi ti brucio Non sai che non rinuncio Sei così ebreo che non hai il casto e non metti dentro il cappuccio Te l'ho detto Infatti cucino il filetto E arrivo con lo stilo improvvisato Sono ebreo perché alla tua tipa piace scappellato Scappellato? Ma noi chissà Se tu apri un bar Lo chiami Farmi Spa Chiudo i giochi Fai un feat con Lo sappiamo Questa magari in post La censuriamo Magari la censuriamo Giù dei giochi Finveci sparci occhi Con i walkie talkie Ti piacerebbe Cun cosa Sparire la faccia Scappa Con un candelato A sette braccia Sei bravo Ciao Ci provo Ciao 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 Raga non riesco a stopparla Neanche io Buongiorno